A vero la mariposa, Lorena? Eh? A vero la mariposa? Ai che mille! Thank you, butterfly. Ah! Ah, ahi sta. Mmm. Mami! Eh? Io la vi da ahi! Si? Si, io non posso andare a rubar de blanco perchè è soffè, è soffè la montagna, è blanco. Mmm. E' non è soffè la montagna, è, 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 che di a me. Esa, una mariposa. Mami! Che mi amor? Che? Che? La mariposa mi quiere! Oh! Oh! Pobre! Oh! Che! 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 Grazie.